La lingua napoletana è una lingua meravigliosa, ha radici antichissime, greca, latina, spagnola, francese. Bene, vorrei dimostrarvi oggi come la lingua napoletana, anche laddove sembra volgare, anche nel turpiloquio, in di mala parola, in realtà è una lingua sempre nobilissima. Oggi vorrei parlarvi del fiore femminile, di come in lingua napoletana viene descritta la natura femminile, insomma non me lo fate dire, a sei, che lega guardan terre, che lega non piglie mai sole. Beh, ci sono tanti modi estremamente coloriti di descriverla. Voglio solo citare Benigni che, come sapete, anni fa sdoganò finalmente uno dei termini più considerato, più volgare in lingua napoletana per descrivere il fiore femminile, apucchiacca. Invece vorrei dimostrarvi oggi che esse è un termine molto più romantico, poetico, aulico rispetto a tanti altri sinonimi orribili che vengono utilizzati. Sapete che pucchiacca deriva dal greco pir-chiakos, pir significa fuoco, quindi piromane, pensate un po'. Chiakos significa fodero, antro, valle, quindi pensate che poesia, la valle di fuoco, il fodero di fuoco, una cosa molto più romantica e poetica rispetto a tanti altri sinonimi che la lingua napoletana invece utilizza, sebbene sono colorite e divertenti. Pensiamo a quelli utilizzati all'ambito ortofrutticolo, una puritana dice a morignana, a patana, a figa, a figusecca, a cardogna, a carciofola, dall'ambito ittico, a kutzkel, a vungulel, sì per carità, ma sicuramente pucchiacca, pur essendo considerato il più volgare di tutti, è in realtà quello più romantico, quello più poetico. Pensiamo a paragonare la poesia di questo termine invece con altri estremamente più volgari, a patnes, a tabacchera, a fessandac, a ciuccia, a ciaccara, a ciaccarelle. Bene, spero di avervi dimostrato che invece la lingua napoletana è talmente grande che anche nel turpiloquio, anzi proprio laddove sembra essere estremamente volgare, nasconde le sue radici straordinarie storiche e quindi anche romantiche. Grazie a tutti.